Un amore felice. È normale? È serio? È utile? Che se ne fa il mondo di due esseri che non vedono il mondo? Innalzati l'uno verso l'altro senza alcun merito. I primi venuti tra un milione, ma convinti che doveva andare così. In premio di che? Di nulla. La luce giunge da nessun luogo, e perché proprio su questi e non su altri? Ciò offende la giustizia? Sì. Ciò offende i principi accumulati con cura? Butta giù la morale dal piedistallo? Si infrange? Sì. Infrange e butta giù. Guardate i due felici. Se almeno dissimulassero un po', si fingessero depressi, confortando così gli amici. Sentite come ridono. È un insulto. In che lingua parlano? Comprensibile all'apparenza. E tutte quelle loro cerimonie, smancerie, quei bizzarri doveri reciproci che si inventano, sembra un complotto contro l'umanità. È difficile immaginare dove si andrebbe a finire se il loro esempio fosse imitabile. Su cosa potrebbero contare religioni, poesie? Di che ci si ricorderebbe? A che si rinuncerebbe? Chi vorrebbe restare più nel cerchio? Un amore felice. Ma è necessario? Il tatto e la ragione impongono di tacerne come di uno scandalo nelle alte sfere della vita. Magnifici pargoli nascono senza il suo aiuto. Mai e poi mai riuscirebbe a popolare la terra. Capita in fondo di rado. Chi non conosce l'amore felice, dica pure che in nessun luogo esiste l'amore felice. Con tale fede gli sarà più lieve vivere e morire.